Grazie Finalmente torniamo a suonare il Veneto noi siamo i Dari del e dopo sei mesi passati all'estero a suonare e poi tornati in Italia abbiamo fatto Puglia, Toscana, Emilia Romagna finalmente siamo tornati a casa nostra questo è un brano che segna l'inizio ma anche la fine no! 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 Grazie a tutti. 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 Noi dobbiamo tanto, se non tutto forse, al fiume Po, il fiume che unisce le regioni, il fiume che ha dato vita a tutto questo. Anticamente chiamato Bodengo è giunto il momento di urlare sotto i suoi argi e di rievocare il suo spirito. Grazie a tutti. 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 Noi non abbiamo nulla di tutto questo. Buono, buono. Buono, buono. Buono, buono. Buono, buono. Buono, buono, buono. Buono, buono, buono. Buono, buono. Buono, buono. Buono, buono. Buono, buono. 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 partire per il grande. Grazie a tutti.